lunga in alla rimessa sfonda con il petto conclusione pallone alto sopra la traversa ma ancora all star in proiezione offensiva per lo star partita rifi alti ma ce lo aspettavamo occhio però a barbarella mette dentro per di nolfo rimpalli ancora di nolfo allarga conclusione deviata calcio d'angolo un'altra occasione per gli ospiti di nuovo in campo si riprende dopo il time out possesso giallorosso lancio sbagliato qui però attenzione allo star palla dentro può andare alla conclusione vigliotti un muro respinge nel vantaggio allo star alla profonda piote asa piote asa calcio a palo ci prova anche la roma punta la porta di nolfo provato uno due un flipper ancora al pallone al limite dell'aria poi barbarella mette in mezzo il vantaggio dell'all star 1 a 0 la firma di di nolfo rida e spada alla porta l'undici si gira rida in qualche modo per la ruffa mette dentro rante rida arriva e calcia azione spettacolare della roma che fa 1 a 1 rida rida rischia rida conserva il possesso piote asa fa sponda ancora per rida si invola verso la porta avversaria si allarga e calcia de bernardo respinge poi pallone che gli viene restituito ancora rida ancora roma fischia l'arbitro la rincorsa di barbarella col mancino vigliotti ci mette una pezza calcio d'angolo si propone per uno scambio corto si va invece al cross secondo palo conclusione batte e ribatti di nolfo scivolata vigliotti poi allontana la difesa della roma va ancora pericolo di nolfo si accentra di nolfo mette in mezzo grande azione rovesciata provata vigliotti ancora di nolfo pallone sempre lì di nolfo tanta confusione di nolfo e poi allontana la roma che rischia tantissimo evitis di nolfo la lascia scorrere va via ancora di nolfo si allunga poi il pallone di nolfo vigliotti ancora a negare il vantaggio allo star fischia l'arbitro più teasa la tocca per la ruffa ci mette una pezza de bernardo calcio d'angolo parte cross più teasa di testa de bernardo allontana lo star anche de bernardo si supera barbarella gomito alto si gioca non c'è più tempo cala il sipario finisce qui tra roma e all star è uno a uno